Ossobuco morbido alla milanese con funghi secchi. Preparazione ossobuco. 1,2 kg di ossobuco di vitello. Tolgo le parti esterne dell'ossobuco perché in fase di cottura non si arricci. In una padella verso 100 g di burro con 100 ml di olio d'oliva extravergine a fuoco medio. Dopo che l'olio e il burro sono caldi, pongo l'ossobuco a rosolare ambo i lati a fuoco medio. Mentre rosolo e cuocio l'ossobuco in una ciotola, metto a bagno 60 g funghi misti secchi con l'acqua tiepida per 2 ore circa. Taglio a fettine una cipolla tropea di 150 g. Una volta rosolati l'ossobuco ambo i lati, aggiungo la cipolla tropea tagliata a fettine. 4 foglie di salvia, prezzemolo quanto basta, 2 spicchi d'aglio senza buccia, la buccia di 1 limone biologico. Dopo che la cipolla si è cotta, giro gli ossobuchi e aggiungo un bicchiere di vino bianco secco a temperatura ambiente a fuoco medio-basso, lasciando evaporare l'alcol. 500 ml di brodo di carne. Sale grosso e pepe quanto basta. A questo punto metto il coperchio e abbasso la fiamma al minimo, cuocendo per 2 ore circa. Trascorse le 2 ore, aggiungo agli ossobuchi il trito che avevo preparato precedentemente. Trascorse le 2 ore, scolo i funghi secchi che ho messo a bagno. Dopo aver messo il trito, aggiungo i funghi ammollati cuocendo per un'altra ora circa a fuoco basso.
sale grosso quanto basta e 3 mestoli di brodo di carne caldo. Servire caldi gli ossibuchi.